Quando da parte della FITA Veneto e del vicepresidente nazionale della FITA Aldo Zordan, che è anche un nostro concittadino, ci è stato richiesto di partecipare come partner istituzionali al progetto Fondamenta, siamo stati orgogliosi di questa richiesta e abbiamo aderito subito con la massima disponibilità, perché riteniamo che sia importante per i giovani, per le persone disagiate, le persone che hanno problematiche particolari, ritrovarsi ad essere seguite da persone che in qualche maniera li possono aiutare con una forma artistica come quella teatrale. Quindi da parte nostra c'è stato un accoglimento massimo. Poi da parte mia, quando ho visto il titolo di questo progetto, Fondamenta, una rete di giovani per il sociale, mi sono detto la cosa importante qui sono i giovani. I giovani sono al primo posto, sia dal punto di vista di preparazione per poi trasferire il teatro, trasferire una forma artistica alle persone che hanno delle disabilità, alle persone che hanno delle difficoltà, sia per i giovani che si trovano in questa situazione difficile. Quindi i giovani, i nostri giovani, sono il progetto principale di queste Fondamenta. Fondamenta è un qualcosa di solido, è un qualcosa che deve esserci sempre, come anche nelle costruzioni, nelle case, ci sono le fondamenta. Delle fondamenta solide sulle quali poggiare dei progetti validi per il bene dei nostri giovani in modo particolare. Allora parte anche a Monticello il progetto Fondamenta, una rete di giovani per il sociale, che vedrà i nostri giovani impegnati in workshop dal 3 al 6 ottobre presso la nostra sala Bressana. I ragazzi sono chiamati a partecipare a questo progetto per creare nuove esperienze di linguaggio, nuovi linguaggi teatrali, per entrare in relazione col mondo della disabilità. Noi abbiamo scelto come ente referente l'Istituto Villa Maria di Rigartolo, che ci metterà appunto a disposizione dei bambini, quindi una fascia di età di bambini molto piccoli, dagli 8 ai 12-13 anni, affetti da varie disabilità. È una sfida abbastanza impegnativa quella a cui siamo chiamati, soprattutto a cui sono chiamati i giovani che parteciperanno a questo progetto. Mi auguro che arrivino molte iscrizioni e quindi non mi resta che augurare un proficuo lavoro. Presentiamo oggi la seconda edizione del progetto Fondamenta, che si svolgerà in Veneto il 3, 4 e 5 ottobre a Monticello Ponteotto, comune partner insieme al comune di Adria della FITA nella partecipazione e nell'aggiudicazione del bando promosso dal Ministero delle Politiche Sociali per l'applicazione dei linguaggi teatrali in ambito sociale. Il progetto prevede la partecipazione di giovani dai 18 ai 30 anni, che abbiamo visto numerosi ad Adria e ci auguriamo saranno altrettanto numerosi a Monticello, per un'esperienza unica condotta da docenti di comprovata abilità provenienti anche loro da diverse parti d'Italia. Un in bocca al lupo a tutti i partecipanti e un ringraziamento alla Federazione Italiana Teatro Amatori per aver creduto in questo progetto, per averci dato l'opportunità di svolgere nel Veneto 2 sessioni di formazione e in particolare al direttivo nazionale e al presidente Pace. Ringrazio il vicepresidente Aldo Zordan, sempre presente nelle nostre edizioni, e un in bocca al lupo a tutti i partecipanti. Sì, allora non posso che esprimere grande soddisfazione per poter ripetere per la seconda volta questo progetto nel Veneto, dopo Adria, Monticello, Ponteotto, e mi permetto di sottolineare che questo è possibile grazie all'impegno del nostro comitato regionale e delle compagnie venete che da sempre si sono dimostrate molto attive. Un grazie alle 2 amministrazioni che ci sono vicine e mi auguro che anche questa seconda edizione possa avere il successo della prima e di tutto il successo che sta ottenendo il progetto nel territorio italiano.